La mia giornata di solito inizia così Spengo la sveglia, ma non avrei mai voluto farlo E metto dei suoni incomprensibili Mi pento di essere nato E con la mia solita voglia di vivere Mi alzo al ritmo di Montolivo Apro la porta Il bagno è la mia prima destinazione Comincio a rilasciare i liquidi in una tazza Continuo a rilasciare A rilasciare E ancora a rilasciare Fino al birido finale Prendo la carta e pulisco bene la tazza Tiro lo sciacquone, ma non ci riesco Quindi ci riprovo, è la volta buona Mi guardo, mazza che figo Mi lavo le mani e le asciugo Ci tengo al mio igiene Esco dal bagno, prendo la mia tazza Quella un po' più piccolina La poggio sul tavolo, prendo il mio migliore amico latte Lo apro e lo verso nella suddetta tazza Poso il mio migliore amico Vedo cosa c'è in dispensa E mi accontento di cereali dietetici Ah, quanto rimpiango i pan di stelle Svuoto lo stomaco Verso i cereali nella tazza O quasi Mangio i cereali dietetici Accompagnati dal mio migliore amico Mmm, residui di cereali Quindi che faccio? Li mangio e rimetto il latte Per far loro compagnia Il mio amico ritorna definitivamente al suo posto Poso la piccola tazza La lavo O meglio Si lava da sola Pulisco un po' il tavolo Ho gradito la mia colazione Scelgo il mio outfit Ma che c***o mi metto Mmm, ci incontriamo ancora Bel figurino Ora laviamoci la faccia Mmm, ora ci vedo E sono tre Faccia asciutta Mi lavo i denti Devo farlo bene Bello sciacquo Mi pulisco Tolgo il pigiama Suonata mattutina E per rimediare Uso del dedorante Felpa Fuse Gamer E si va a comandare Metto le scarpe Preparo la cartella Ok Si va a scuola Ma c'è qualcosa di strano Diverso dal solito Troppo diverso Ma che c'è qua dietro? Ma chi l'ha misa? Ah ok Ora va meglio Buongiorno mondo Ma che c'è qua